Il dialogo di Torquato Tasso e del suo genio familiare Come stai, Torquato? Ben sai come si può stare in una prigione e dentro ai guai, fino al collo Via! Ma dopo cenato non è tempo da dolersene Fa buon animo e ridiamone insieme Ti sono poco atto, ma la tua presenza e le tue parole sempre mi consolano Siedimi qui accanto Che io segga! La non è già cosa facile a uno spirito Ma ecco, fa conto che io stia seduto Oh, potessi io rivedere la mia Leonora Ogni volta che ella mi torna alla mente Mi nasce un brivido di gioia Che dalla cima del capo mi si stende fino all'ultima punta dei piedi E non resta in me nervo né vena che non sia scossa Talora, pensando a lei Mi si ravvivono nell'anima certe immasini e certi affetti Tali che per quel poco tempo Mi pare di essere ancora quello stesso torcuato Che fui prima di avere fatto l'esperienza delle sciagure e degli uomini E che ora io piango tante volte per morto In vero, io direi che l'uso del mondo e l'esercizio dei patimenti In vero, io direi che l'uso del mondo e l'esercizio dei patimenti Sogliono come profondare e sopire dentro a ciascuno di noi Quel primo uomo che gli era Il quale di tratto in tratto si desta per poco spazio Ma tanto più di rado quanto è il progresso degli anni Sempre poi si ritira verso il nostro intimo E ricade in maggior sonno di prima Finché, durando ancora la nostra vita, esso muore Infine, io mi maraviglio Come il pensiero di una donna Abbia tanta forza da rinnovarmi Per così dire l'anima E farmi dimenticare tante calamità E se non fosse che io non ho più speranza di rivederla Crederei di non avere ancora perduta La facoltà di essere felice Quale delle due cose stimi che sia più dolce Vedere la donna amata o pensarne Non so Certo che quando mi era presente Ella mi pareva una donna Lontana Mi pareva e mi pare una dea Coteste dèe sono così benigne Che quando alcuno vi si accosta In un tratto ripiegano la loro divinità Si spiccano i raggi d'attorno E se li pongono in tasca Per non abbagliare il mortale che si fa innanzi Tu dici il vero purtroppo Ma non ti pare egli cotesto Un gran peccato delle donne Che alla prova Elle ci riescano così diverse Da quelle che noi le immaginavamo Io non so vedere Che colpa s'abbiano in questo D'esser fatte di carne e sangue Piuttosto che di ambrosia e nettare Qualcosa del mondo Ha pure un'ombra O una millesima parte della perfezione Che voi pensate che abbia essere nelle donne E anche mi pare strano Che non facendovi maraviglia Che gli uomini siano uomini Cioè creature poco lodevoli e poco amabili Non sappiate poi comprendere Come accada che le donne infatti Non siano angeli Con tutto questo Io mi muoio del desiderio di rivederla E di riparlarla Via Questa notte in sogno Io te la condurrò davanti Bella come la gioventù E cortese In modo che tu prenderai cuore Di favellarle Molto più franco e spedito Che non ti venne fatto mai per l'addietro Anzi All'ultimo Le stringerai la mano Ed ella guardandoti fisso Ti metterà nell'animo Una dolcezza tale Che tu ne sarai sopraffatto E per tutto domani Qualunque volta ti sovverrà Di questo sogno Ti sentirai balzare il cuore Dalla tenerezza Gran conforto Un sogno in cambio del vero Che cos'è il vero? Pilato non lo seppe Meno di quello che lo so io Bene Io risponderò per te Sappi che dal vero al sognato Non corre altra differenza Se non che questo Può qualche volta essere Molto più bello E più dolce Che quello non può mai Dunque Tanto vale un diletto sognato Quanto un diletto vero Io credo Anzi Ho notizia di uno Che quando la donna Che egli ama Se egli rappresenta Dinanzi in alcun sogno gentile Esso per tutto il giorno seguente Fugge di ritrovarsi con quella E di rivederla Sapendo Che ella non potrebbe reggere Al paragone dell'immagine Che il sonno Gliene ha lasciata impressa E che il vero Cancellandogli dalla mente il falso Priverebbe lui Del diletto straordinario Che ne ritrae Però Non sono da condannare Gli antichi Molto più solleciti Accorti e industriosi di voi Circa a ogni sorta Di godimento possibile Alla natura umana Sebero per costume Di procurare in vari modi La dolcezza E la giocondità Dei sogni Né Pitagora È da riprendere Per aver interdetto Il mangiare delle fave Creduto contrario Alla tranquillità Dei medesimi sogni Ed atto A intorpidarli E sono da scusare I superstiziosi Che avanti di coricarsi Solevano orare Far liberazione A mercurio Conduttore dei sogni A ciò Ne menasse loro Di quei lieti L'immagine Del quale Tenevano A quest'effetto Intagliata In sui piedi Delle lettiere Così Non trovando mai La felicità Nel tempo Della vigilia Si studiavano Di essere felici Dormendo E credo E credo Che in parte E in qualche modo L'ottenessero Già vi sei ridotto E determinato Perché tu vivi E che tu consenti Di vivere Che cos'è il piacere? Non ne ho tanta pratica Da poterlo conoscere Che cosa sia? Nessuno Nessuno lo conosce Per pratica Ma solo Per Ispeculazione Perché il piacere È un Subietto Speculativo E non Reale Un desiderio Non un fa Un sentimento Che l'uomo Concepisce Col pensiero E non prova O per dir meglio Un concetto E non un sentimento Non vi accorgete voi Che nel tempo stesso Di qualunque vostro diletto Ancorché desiderato Infinitamente E procacciato Con fatiche E molestie indicibili Non potendovi Contentare Il godere che fate In ciascuno Di quei momenti State sempre Aspettando Un godere Maggiore E più vero Nel quale Consiste Insomma Quel tal piacere E andate Quasi Riportandovi Di continuo Agli istanti Futuri Di quel medesimo Diletto Il quale Finisce sempre Innanzi Al giungere Dell'istante Che vi soddisfaccia E non vi lascia Altro bene Che La speranza Ceca Di goder meglio E più Veramente In altra occasione E il conforto Di fingere E narrare A voi medesimi Di aver goduto Con raccontarlo Anche agli altri Non per sola Ambizione Ma per aiutarvi Al persuaderlo Che vorreste Pur fare A voi stessi Però Chiunque Consente Di vivere Non lo fa In sostanza Ad altro effetto Né con altra utilità Che di sognare Cioè Credere Di avere E godere E godere O di aver goduto Cose Ambedue False E fantastiche Non possono Gli uomini Credere mai Di godere Presentemente Sempre che Credessero Cotesto Godrebbero Infatti Ma narrami Tu Se in alcun istante Della tua vita Ti ricordi Aver detto Con piena Sincerità Ed opinione Io godo Ben Tutto giorno Dicesti E dici Sinceramente Io Godrò E parecchie volte Ma con sincerità Minore Ho goduto Di modo che Il piacere È sempre O passato O futuro E non mai Presente Che è Quanto dire È sempre Nulla Così pare Anche nei sogni Propriamente Parlando E tuttavia L'obietto E l'intento Della vita Nostra Non pure Essenziale Ma unico È il piacere Stesso Intendendo Per piacere La felicità Che debbe In effetto Essere Piacere Da qualunque Cosa E l'abbia Procedere Certissimo La onda E la nostra vita Mancando sempre Del suo fine È continuamente Imperfetta E quindi Il vivere È di sua propria natura Uno stato Violento Forse Io non ci vengo Forse Ma dunque Perché viviamo Noi Voglio dire Perché Consentiamo Di vivere E che so Io Di cotesto Meglio Lo saprete Voi Che siete Uomini Io per me Ti giuro Che non lo so Domandane Altri Sei dei più savi E forse Troverai Qualcuno Che ti risolva Codesto Dubbio Così farò Ma certo Questa vita Che io meno È tutta Uno stato Violento Perché Lasciando anche Da parte I dolori La noia Sola Mi uccide Che cos'è La noia Qui L'esperienza Non mi manca Da soddisfare Alla tua Domanda A me Pare che La noia Sia Della natura Dell'aria La quale Riempie Tutti gli spazi Interposti Alle altre cose Materiali E tutti I vanni Contenuti In ciascuna Di loro Ed onde Un corpo Si parte E l'altro Non gli sotterra Quivi E la succede Immediatamente Così Tutti gli intervalli Della vita umana Frapposti Ai piaceri Ai dispiaceri Sono occupati Dalla noia E però Come nel mondo Materiale Secondo I peripatetici Non si dà Voto Alcuno Così Nella vita nostra Non si dà Voto Se non Quando la mente Per qualsivoglia Causa Intermette L'uso Del pensiero Per tutto il resto Del tempo L'animo Considerato anche In sé Proprio E come disgiunto Dal corpo Si trova A contenere Qualche passione Come quella A cui l'essere Vacuo Da ogni piacere E dispiacere Importa essere Pieno di noia La quale Anco è passione Non altrimenti Che il dolore E il diletto E da poi E da poi Che tutti I vostri Diletti Sono Di materia Simile Ai ragnateli Tenuissima Radissima E trasparente Proprio Come l'aria In questi Così La noia Penetra In quelli Da ogni parte E li riempie Veramente Per la noia Non credo Si debba Intendere Altro Che il desiderio Puro Della felicità Non soddisfatto Dal piacere E non offeso Apertamente Dal dispiacere Il qual desiderio Come dicevamo Poco innanzi Non è mai soddisfatto E il piacere Propriamente Non si trova Sicché La vita umana Per modo Di dire È composta In tessuta Parte Parte di dolore Parte di noia Dall'una Delle quali Passioni Non ha riposo Se non cadendo Nell'altra E questo Non è Tuo destino Particolare Ma comune Di tutti Gli uomini Che rimedio Potrebbe giovare Contro la noia? Il sonno L'oppio E il dolore E questo È il più potente Di tutti Perché L'uomo Mentre patisce Non si annoia Per niena maniera In cambio Dico testa medicina Io mi contento Di annoiarmi Tutta la vita Ma pure La varietà Delle azioni Delle occupazioni E dei sentimenti Se ben non ci libera Dalla noia Perché non ci crea Diletto vero Con tutto ciò La solleva Ed alleggerisce Laddove in questa prigionia Separato dal commercio Umano Toltomi E se andio Lo scrivere Ridotto A notare Per passatempo I tocchi Dello riuolo Annoverare I correnti Le fessure E i tarli Del palco Considerare Il mattonato Del pavimento Trastullarmi Con le farfalle E coi moscherini Che vanno Attorno Alla stanza Condurre Quasi tutte le ore A un modo Io non ho Cosa che mi scemi In alcuna parte Il carico Della noia Dimmi Quanto tempo Ha Che tu sei ridotto A cotesta Forma di vita Più settimane Come tu sai Non conosci tu Dal primo giorno Al presente Alcuna diversità Nel fastidio Che ella ti reca Certo Che io Lo provava maggiore A principio Perché Di mano in mano La mente Non occupata D'altro E non isvagata Mi si viene Accostumando A conversare Se come desima Assai più E con maggior Sollazzo di prima E acquistando Un abito E una virtù Di favellare In se stessa Anzi Di cicalare Tale Che parecchie volte Mi pare quasi Avere una compagnia Di persone In capo Che stiano Ragionando E ogni menomo Soggetto Che mi sia Presenti al pensiero Mi basta Far tra me E me Una grandiceria Cotesto abito Disoccupato Stando in compagnia Loro Che in solitudine E questa suefazione In siffatto tenore Di vita Non credere Che intervenga Solo Ai tuoi simili Già Consueti A meditare Ma E la Interviene In più O meno Tempo A chi che sia Di più L'essere Diviso dagli uomini E per dir così Dalla vita stessa Porta seco Questa utilità Che l'uomo Eziandio Sazio Chiarito E disamorato Delle cose Umane Per l'esperienza A poco a poco Assefacendosi Di nuovo Ammirarle Da lungi Donde Elle Paiono Molto più Belle E più Degnie Che da vicino Si dimentica Della loro Vanità E miseria Torna A formarsi E quasi Crearsi Il mondo A suo modo Apprezzare Amare E desiderare La vita Delle cui Speranze Se non gli è tolto O il potere O il confidare Di restituirsi Alla società Degli uomini Si va Nutrendo E dilettando Come egli Soleva Ai suoi primi anni Di modo Che la solitudine Fa quasi L'ufficio Della gioventù O certo Ringiovanisce L'animo Ravvalora E rimette In opera L'immaginazione E rinnova Nell'uomo Sperimentato I benefici Di quella Prima inesperienza Che tu Sospiri Io ti lascio Che veggo Che il sonno Ti viene entrando E me ne vò Ad apparecchiare Il bel sogno Il bel sogno Che ti ho promesso Così Tra sognare E fantasticare Andrai consumando La vita Non con altra utilità Che di consumarla Che questo È l'unico frutto Che al mondo Se ne può avere È l'unico intento Che voi Vi dovete Proporre Ogni mattina In sullo svigliarvi Spessissimo Ve la conviene Strascinare Coi denti Beato Quel di Che potete O tirarvela Dietro Con le mani O portarla In sul dosso Ma Infine Il tuo tempo Non è più lento A correre In questa carcere Che sia Nelle sale E negli orti Quello Di chi Ti opprime Addio Addio Ma Senti La tua Conversazione Mi riconforta Pure assai Non Che la Interrompa La mia Tristezza Ma questa Per la più parte Del tempo È come Una notte Oscurissima Senza luna Ne stelle Mentre Sonteco Somiglia Al bruno Dei crepuscoli Piuttosto Grato Che molesto A ciò Da ora innanzi Io ti possa chiamare O trovare Quando mi bisogni Dimmi Dove sai di solito Abitare Ancora non l'hai conosciuto In qualche Liquore Generoso